Salve a tutti da Giuseppe Ragozzino, siamo qui con XTC300, XTC200. Stiamo registrando in media qualità per quanto riguarda la XTC300, mentre stiamo registrando in massima qualità disponibile con la XTC200. La differenza essenziale è che la XTC300 riesce poi ad arrivare al Full HD, mentre la 200 si ferma al 720p. Sarà nostra premura poi metterle a confronto, diciamo, con attività ripetitive. Questa è la prima prova, come tale prova ve la condivideremo ovviamente così come se ne esce, non apporteremo nessuna modifica una volta che il filmato se ne esce dalla camerina. Noi adesso stiamo camminando, stiamo utilizzando la poca cura che normalmente si può concedere a un action camera. Vediamo adesso come si comportano. Stiamo registrando in 720p con entrambi gli esemplari, lo ricordiamo, registreremo circa 2-3 minuti come nostra abitudine, così appunto da vedere un attimino come si comportano. Ricordiamo che le camere in questione supportano la micro SD come formato di memoria, supportano fino a 32 GB di memoria a bordo. Quindi avrete una ottima quantità di spazio. Le due camere sono dotate poi di una lunga serie di supporti adatti appunto all'utilizzo in attività sportiva. Le action camera in questione infatti sono studiate per essere poi applicate sui caschi, sulle visiere da snowboard, da sci, quindi diventa decisamente interessante poi capire come si comportano. Il filmato ve lo renderemo disponibile così com'è. La demo direi di chiuderla così, tanto non ha senso secondo me al momento tirare avanti oltre. Io quindi vi saluto, a breve altre demo con l'action camera attaccate ai droni volanti di Parrot. La demo è conclusa, vi invito a seguirci attraverso il sito web formobiles.info e vi invito a seguirci anche attraverso i canali social che abbiamo attivato per voi, siamo su Twitter, Facebook, YouTube e Dailymotion. Se ci seguite rimanete facilmente in contatto con noi e tempestivamente aggiornati su tutto quando andiamo a pubblicare per voi. Ora è tutto, grazie, ci vediamo online, un saluto a presto da Giuseppe Ragozzino.